Diffondeva messaggi di odio e incitava alla violenza, nel mirino di un quindicenne italiano vicino agli ambienti di estrema destra suprematista, stranieri ed ebrei. Gli investigatori hanno fatto irruzione nell'abitazione del giovanissimo ed hanno trovato e sequestrato numerosi componenti di facile reperimento pronti per l'assemblaggio e compatibili con la realizzazione di armi e ordigni artigianali. Sono stati inoltre trovati fogli manoscritti con disegni di armi e parti di armi e indicazioni per il confezionamento di munizioni artigianali. Il quindicenne di buona famiglia residente fra Montebelluna e Castelfranco, su disposizione della Procura della Repubblica presso il Tribunale per i minorenni di Venezia, è stato arrestato. Le accuse gravissime, istigazione a delinquere ed apologia di reati di terrorismo, nonché di autoaddestramento e addestramento con finalità di terrorismo, tutti aggravati dall'uso del mezzo telematico. Il provvedimento costituisce l'esito della costante attività di prevenzione finalizzata ad intercettare tempestivamente pericolosi fenomeni di radicalizzazione ideologico-religiosa e contrastare episodi di xenofobia e antisemitismo anche a tutela delle comunità ebraiche. In particolare, dal monitoraggio degli ambienti dell'estrema destra suprematista online di matrice neonazista è emerso all'attenzione un profilo attivo su alcune piattaforme social, Telegram e Signal, che pubblicava frequenti incitamenti a commettere atti di violenza di matrice xenofoba e antisemita, nonché frasi che inneggiavano ad atti di terrorismo e di esaltazione dei materiali esecutori degli stessi, tanto da affermare di aver già in parte costruito un'arma da fuoco. Massimo riservo degli investigatori che stanno continuando ad indagare e che presto potrebbero portare ad ulteriori importanti risvolti. Il quindicenne potrebbe non aver agito da solo. La notizia è piombata nella Marca lasciando l'intera provincia sotto shock. La notizia è agghiacciante e preoccupante, innanzitutto per il protagonista, che è un ragazzo di 15 anni del nostro territorio, che stava quantomeno progettando e meditando qualcosa certamente di non bello. Siamo tra l'altro reduci da immagini che arrivano dall'Australia, altre situazioni che arrivano dagli Stati Uniti che lasciano sempre lo sgomento, e pensare che qui nel nostro territorio uno dei nostri ragazzi possa solo pensare di cominciare a progettare qualche gesto estremo costruendosi una pistola, credo francamente sia preoccupante. Un quadro indiziario da cui è emerso chiaramente l'avanzato stadio di radicalizzazione ideologica maturato dal giovane trevigiano. Dobbiamo tutti richiamare un po' allo spirito di comunità, alla responsabilità e soprattutto abbassare i toni. Forse anche il dibattito politico non aiuta a raffreddare certi spiriti, e quindi è un appello alla responsabilità da parte di tutti.